Questo è uno dei molti interventi che stiamo realizzando in questo momento. Ci troviamo in Alpago, appena sotto l'abitato di Borsoi, comune di Tambre, e questa è una frana che è molto nota purtroppo, che ha creato dei problemi in passato. Proseguono gli interventi della Regione, in particolare dell'assessorato all'ambiente guidato da Giampaolo Bottacin, per la messa in sicurezza geologica e idraulica del territorio. 3,7 milioni il valore del cantiere sul torrente Borsoia e sui suoi affluenti in comune di Tambre, nel tratto compreso tra i due ponti della strada provinciale 422 nelle località Palughetto e Marina. Un'opera complessa e articolata in 14 sottointerventi che serviranno a garantire la sicurezza degli abitati a valle del torrente. È in fase di attuazione tutta una serie di interventi, tra cui il consolidamento del versante sinistro del Borsoia in corrispondenza del deflusso di queste acque che arrivano anche in quantità molto rilevanti, e poi tutta una serie di altri interventi che sono localizzati in vari punti critici del Borsoia. Obiettivo: garantire la sicurezza, un intervento della Regione per alcuni milioni di euro. Non si vedono, ma sono assolutamente importanti per garantire la sicurezza di chi sta a valle.